Ieri mattina, tra gli eventi che si sono tenuti presso lo stabilimento Indiga a Sottomarina, si è tenuta una dimostrazione dell'importanza delle unità cinofile in caso di servizi di soccorso in mare. Promotore dell'iniziativa è il Leo Club, che ha invitato la Scuola Italiana Cani di Salvataggio sezione del Veneto, intervenuta con una decina di cani, quasi tutti Golden Retriever, ma tra loro anche Border Collie e un maestoso Terranova. Questi si sono cimentati in esercitazioni di salvataggio, dimostrando quanto possono essere utili in interventi di soccorso di persone in difficoltà, anche più di una nello stesso intervento, cosa che per una persona, anche per il miglior bagnino, può risultare impossibile. Tra le varie simulazioni, l'ultima ha visto la collaborazione dell'ospedale civile di Chioggia, i cui operatori hanno messo in pratica un intervento di pronto soccorso dopo il recupero del malcapitato in mare. L'evento ha visto la partecipazione di un noto veterinario, Luigi Marangoni, che ha descritto quali sono i rischi che può correre un cane in ambienti caldi e soleggiati. Sono state anche donate da uno sponsor 2 tavole Rescue Soup per agevolare il servizio di assistenza, che saranno messe all'opera sia sulla spiaggia di Sottomarina che su quella di Isola Verde. Tutte le unità cinofile intervenute sono composte da volontari con cani di proprietà. Per questi ultimi il soccorso è visto come un gioco che gli permette di entrare in acqua, un ambiente, abbiamo visto questa mattina, per il quale sentono un richiamo fortissimo, entusiasti come erano di tuffarsi in acqua e giocare con il loro padrone. Durante gli interventi la presidente dell'associazione ha dato esaustive descrizioni del lavoro che si apprestavano a fare gli animali, permettendo al tanto pubblico intervenuto di seguire le varie fasi degli interventi. È entusiasta sia il sindaco Armelao che l'assessore De Perini di tale iniziativa, che permette ai lidi di Sottomarina e di Isola Verde di avere un presidio per la sicurezza in più, distinguendosi anche per questo nel vasto panorama di litorali. Nell'occasione il sindaco ha ricordato che il progetto dei droni di salvamento sta prendendo concretezza e proprio sul tratto di litorale di fronte all'Indiga inizierà il suo percorso. All'iniziativa hanno collaborato, affiancando il Leo Club, l'amministrazione comunale e gli stabilimenti balneari afferenti ad Ascot. Da oltre 50 anni Zambonin cerca le soluzioni migliori per il tuo arredo bagno e per i rivestimenti per la tua casa. Qualità e design per prodotti sempre all'avanguardia per darti il meglio. Competenza e cordialità ti accompagneranno nella scelta. Zambonin, un nome, una garanzia. Via Padre Emilio Venturini, Chioggia, Venezia.